Bagno di folla a Bucchianico per il matrimonio del bomber Ciro Immobile, 23enne capo cannoniere della Serie A che è convolato a nozze con la bellissima Bucchianichese Jessica Melena. Dalla loro unione era nata la figlia Michela di un anno. Immobile trascorrerà poco tempo con la sposa perché è atteso a Coverciano dal commissario tecnico della Nazionale Cesare Prandelli che sta decidendo gli uomini da portare al Mondiale in Brasile. E Immobile quasi certamente ci sarà. Nella chiesa di San Camillo de Lellis, l'ex attaccante del Pescara, attualmente in forza al Torino ma che potrebbe finire in Germania, al Borussia Dortmund, si è presentato con 20 minuti di anticipo rispetto alla sposa ed è stato accolto dal calore di un migliaio di persone. Lei, Jessica Melena, è arrivata su una Porsche bianca accompagnata dal padre Rocco. Il rito è stato celebrato da Don Mario Agasantis che ha ricordato i valori del matrimonio e della famiglia. Tra gli ospiti il difensore del Toro Cesare Bovo, il presidente del Pescara Daniele Sebastiani e il dirigente della Federcalcio Vincenzo Marinelli. Ciro Immobile, emozionatissimo, ha ringraziato gli abruzzesi per la splendida accoglienza. Proprio nel periodo pescarese è nato l'amore con Jessica, suggellato dai fiori bianchi. Molto agitata la sposa, mi sento una bucchia nichese come tante che è andata all'altare per sposare l'uomo che ama. Ha detto felicissimo.